No, no, ce la facciamo, Micio. Grande, Micio, indietro col corpo. No, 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 no. No, Massimo, dai, siamo arrivati. Massimo, ci stacchiamo. Ti vedi? Già qui. Già qui è un'altra cosa. Bravo, fesi indietro. E poi? Fai andare giù? Dai, Giovanni, non abbiamo tempo da perdere. Allora, non è, non è, non è, non è. Allora, non è, non è, non è, non è. No, non è, non è. Lo, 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 ripasso di qui, mi so, non è. Dai. Guarda le sard, spettacolo. Ma dove è sta a sinistra? Ma guarda, oggi è fermo, è fermo, è fermo, è fermo. Ti fai un video, ti fai un video. Pensavo bene. Io pensavo meglio. Qui non si può, ste cazze. Ma cazzo. Ma qui è la valanga. Vai, mi so, non abbiamo paura di niente. No, no, dico, non abbiamo paura di niente. Andiamo qua. Andiamo qua. Il problema è che la c'è la piana, ci stessiamo. No, no, dico, dico la verna, ragazzi. Stai! Portiamo! Va bene. Portiamo! Ecco, forse ci stessiamo. Ci stessiamo, non serviamo in città. Non serviamo noi in città. Non serviamo, non serviamo. Noi non sempre facciamo arrivare. Beh, qui per voi andavanti giù noi. Sì, ma sì, forse ci stessiamo. Noi ci stessiamo? Sì. Noi ci stessiamo. Ci sono. Non ci stessiamo. Ma c'è una cosa? Noi ci stessiamo. che sborata, è una sborata, mi sono spaccato le coste